Salve a tutti, benvenuti nel canale di Passione Uncinetto. Oggi realizzeremo insieme questo cappello uomo. È un cappello semplicissimo da fare, ha la particolarità di queste costine rialzate, alternate, che dà un certo, diciamo, una certa eleganza anche al cappello. Io per ora l'ho girato diciamo, l'ho sistemato con la bordura girata, però il cappellino è così, quindi si può mettere in tutti e due i modi, sia girato e sia perfettamente con la bordura a vista. È un'idea regalo in vista anche di San Valentino che possiamo fare al nostro lui, quindi che sia un fidanzato, che sia un amico, che sia un compagno, che sia un marito e perché no, che sia un figlio, perché l'amore, San Valentino è, io lo intendo, il giorno dell'amore visto in tantissimi sensi, quindi perché no, perché non regalare un qualcosa di utile, poi in questo periodo veramente che c'è abbastanza freddo, sarà sicuramente un regalo gradito. Di questo cappello potete pure realizzare la sciarpa in abbinato, perché capendo comunque sia il punto, che vi assicuro che è semplice, potete realizzare anche un coordinato sciarpa cappello. Ha un taglio comunque di queste costine che arrivano fino appunto alla base del cappellino, del cappello stesso. Questo è un cappello uomo, però c'è da dire che potete realizzare lo stesso cappello o in colori differenti o con lo stesso colore anche per bimbo, quindi diciamo che è più consigliato per il genere maschile, perché appunto in base alla decorazione, in base come formulato il cappello, io lo vedo più che altro maschile. Detto questo, prima di presentarvi i materiali e metterci subito al lavoro, vi volevo ricordare di iscrivervi al mio canale e di cliccare sulla campanellina per ricevere le notifiche dei miei prossimi video. Per questo progetto utilizzeremo questa lana acrilico con lana grigio scuro, uncinetto numero 4, un paio di forbici e il centimetro per prendere le misure. Iniziamo la lavorazione facendo un cappietto iniziale. Lo stringiamo, questo non lo calcoliamo come conto delle catenelle, e quindi faremo 11 catenelle, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Aggiungiamo una catenella e ora rientriamo nell'ultima catenella che abbiamo effettuato. La catenella aggiunta appunto ci serve per girare, quindi rientriamo e facciamo una maglia bassa per ogni maglia che abbiamo sottostante, per ogni catenella, quindi alla fine avremo 11 maglie basse. Quindi cerchiamo di prendere la solina esterna della nostra catenella e torniamo indietro a maglie basse. Fatte le nostre 11 maglie basse, ci rialziamo con una catenella e voltiamo il lavoro. Entriamo nella costina, proprio nella primissima costina che ci ritroviamo, prendendo metà catenella. Praticamente ci troviamo la maglia di sotto, dobbiamo prendere la metà posteriore, quindi esterna, e facciamo una maglia bassa.
entriamo sempre nella costa esterna e facciamo un'altra maglia bassa e ritorniamo tutto maglie basse prese in costa dietro. Quindi arriviamo alla fine sempre lavorando nella costina dietro della maglia sottostante. Arrivati all'ultima maglia, a posto di prendere la costina esterna, l'ultima maglia la prendiamo tutte e due le costine e chiudiamo con maglia bassa. Sempre facciamo l'ultima maglia bassa. Quindi la fine faremo la chiusura con tutte e due le costine per venire una chiusura più compatta esternamente. All'inizio facciamo una catenella, voltiamo il lavoro e prendiamo direttamente la costina esterna. Quindi l'inizio lo lavoriamo direttamente dalla prima costina, proprio lo lavoriamo in coste. La fine, l'ultima maglia bassa che ci ritroviamo, prendiamo tutte e due le coste e facciamo una chiusura più compatta. Quindi ci lavoriamo. Quello che vi raccomando, perché può capitare, ogni tanto dopo che lavorate magari un bel pezzo, cioè di contare le maglie, perché tante volte magari o all'inizio o alla fine può sfuggire qualche maglia o per errore si fa qualche maglia in più e quindi poi il nostro diciamo contorno del cappellino ci verrà sicuramente non bello da vedere. Quindi di contare mano a mano, dovrebbero essere 11 maglie basse. Poi se voi volete una costina più larga o più stretta, comunque sia, vi dovete attenere alle maglie che avete voi a disposizione. Arrivati alla fine prendiamo tutte e due le costine e facciamo la maglia bassa, una catenella, voltiamo il lavoro e continuiamo così. Quello che otteniamo è questa striscia che ci verrà più compatta perché stiamo lavorando l'ultimo punto prendendo tutte e due le asoline, però mi raccomando iniziamo sempre con la maglia bassa in costa e ci lavoriamo questo bordino che sarà il bordo del nostro cappellino per la misura desiderata. Quindi sia che volete fare questo cappello per un bimbo, un ragazzo o un uomo, calcolate la misura della circonferenza della testa e questa striscia verrà fatta tenete conto un 7 cm, 6-7 cm in meno, perché poi è molto elastica e quindi fra che la lana un pochino cede non verrà largo poi il cappellino, quindi si devono calcolare quei 6-7 cm in meno. Facciamo tutta questa striscia e ci rivediamo appena saremo arrivati alla misura. Ho eseguito la mia striscia per ben, ora prendiamo la misura insieme, un attimino solo perché qua circa 52 cm, 51 cm e mezzo. Quindi io che devo ottenere una circonferenza testa di 58 cm circa, per me può andare bene. L'altra prova che si può fare è appunto l'elasticità che ha appunto questo punto fatto con la lana, quindi onde evitare che cede più del dovuto io mi fermo a questa misura e posso procedere a chiudere, a cucire le due parti, quindi a formare il mio anello
il bordino del cappello che poi andremo ad lavorare in tondo. Prendo una parte, la metto in corrispondenza dell'altra perché poi hanno gli stessi punti identici e con l'uncinetto entro nell'ultimo punto dell'altra parte. Mi tiro il filo e lo faccio passare in tutte e due le asoline. Rientro sempre nello stesso punto e faccio passare il filo con maglia bassissima eseguendo la mia cucitura. Quindi entro da una parte, prendo tutte e due le parti, esco e eseguo la maglia bassissima. Quindi eseguo questa cucitura prendendo tutti i punti mano a mano che ho a disposizione fino ad arrivare nella parte superiore del lavoro. Ora lavoriamo l'ultimo punto, quindi prendo l'ultimo punto da una parte prendendo tutte e due le asoline e dall'altra, sempre facendo la stessa cosa, ed eseguo l'ultima maglia bassissima. Fatto questo, giro il lavoro, la cucitura è stata eseguita, quindi possiamo continuare da una parte e dall'altra, comunque sia, neanche si nota. Quindi volto il lavoro, riprendo il cappietto e con maglia bassissima mi sposto, ecco, dalla parte esterna, quindi girando il lavoro. Mi rialzo con una catenella, rientro nello stesso punto ed eseguo una maglia bassa per ogni costina. Quindi in questo caso ho fatto la prima, rientro qui nella parte diciamo in rilievo e faccio un punto basso, poi rientro nella parte invece diciamo fra le due costine e faccio una maglia bassa, quindi mi lavoro un punto basso per ogni spazio. Mentre lavoriamo i nostri punti dobbiamo mano a mano contarli. Alla fine del nostro giro dobbiamo avere un numero di punti che sia divisibile per 6. Quindi se noi non lo otteniamo perché magari sono di più o di meno, cerchiamo di levare qualche punto o aggiungere qualche punto affinché il numero finale sia divisibile per 6, perché poi sarà il multiplo del punto che andremo ad eseguire nel nostro cappellino. Quindi contorniamo il nostro cappello di punti bassi, quindi la nostra striscia, e mano a mano li contiamo e alla fine ci dobbiamo ritrovare con un numero divisibile per 6. Quindi chiuso con maglia bassissima, faccio una catenella, prendo il filo sull'uncinetto ed entro nella maglia bassa sottostante, prendendola per così, quindi di traverso, prendo il filo ed eseguo
una maglia alta a rilievo. Prendo il filo sull'uncinetto, prendo sempre l'altra maglia alta che ho a disposizione ed eseguo la seconda maglia alta a rilievo. Quindi faccio il punto alto, quindi ho fatto 2 maglie alte a rilievo, prendo il filo sull'uncinetto, entro nell'altra maglia successiva e faccio maglia alta, nella prossima eseguo sempre una maglia alta e nella prossima ancora pure, quindi faccio 4 maglie alte normali e 2 le abbiamo eseguite a rilievo, che sono le prime 2. Dopodiché ricomincio, prendo la maglia bassa in modo di traverso, prendo il filo e così faccio una maglia alta a rilievo davanti, prendo il filo sull'uncinetto ed eseguo un'altra maglia alta a rilievo. Quindi ne ho fatte 2 ed ora ripeto le 4 maglie alte normali. Quindi dobbiamo eseguire questo modulo: 2 maglie alte a rilievo, 4 maglie alte normali fatte normali sulle maglie, 2 maglie alte a rilievo nelle maglie sottostanti, 4 maglie alte normali per tutto il giro. Quindi qui dovremo terminare con le nostre 4 maglie alte normali. Qui siamo arrivati alla fine del giro con i nostri ultimi 4 maglie alte normali. Entriamo nel primo punto che abbiamo fatto a rilievo e chiudiamo con maglia bassissima e ci chiudiamo il primo giro. Facciamo una catenella, prendiamo il filo sull'uncinetto, entriamo nel punto a rilievo ed eseguiamo un altro punto a rilievo, entriamo nel secondo sempre a rilievo e facciamo un altro punto alto a rilievo, ne abbiamo fatti 2 giri e facciamo lo stesso giro, quindi eseguiamo le stesse cose, i 2 punti alti a rilievo e le 4 maglie alte uno sull'altro. Quindi facciamo senza variazioni, punto su punto. Fatte le 4 maglie alte, qui dove abbiamo il punto a rilievo entriamo, prendiamo il filo e ci facciamo la maglia alta a rilievo, prendiamo il filo sull'uncinetto, entriamo nell'altra che è qui e facciamo la seconda maglia alta a rilievo e poi continuiamo lavorando le nostre maglie alte normali. Quindi facciamo questo fino alla fine del giro, lavorando maglia alta su maglia alta a rilievo su maglia alta a rilievo. Arrivati all'ultimo punto delle 4 maglie normali, entro nelle 2 soline della maglia alta a rilievo eseguendo una maglia bassissima, quindi chiudo il mio giro. Qui mi rialzo con 3 catenelle perché ora, avendo eseguito i primi 2 giri con i 2 punti alti a rilievo e le 4 maglie normali, ora alterneremo. Quindi su questi punti a rilievo lavoriamo le maglie normali, quindi mi sono rialzata con 3 catenelle, entro nel prossimo punto sempre a rilievo facendo una maglia alta e
eseguo un'altra maglia alta normale. I due punti a rilievo li vado a prendere al centro delle mie 4 maglie alte, quindi lavoro normale questa, la prima, poi mi lavoro i due punti a rilievo e lavoro questa qui, i due a rilievo e l'altra come 4 punti normali. Quindi è più facile a vederlo fare che a spiegarlo. Quindi abbiamo fatto 1, 2, 3, prendo il filo sull'uncinetto, prendo la maglia davanti e faccio una maglia alta a rilievo, e così faccio anche nell'altra, quindi sono le due maglie centrali dei 4 punti alti lavorati normali nella riga prima. Poi la prossima la lavoro normale, quindi maglia alta, poi ho le due maglie alte in costa, le lavoro normalmente, quindi lavoro una maglia alta per ogni maglia, sempre normale, e poi lavoro la prima delle 4 in modo normale. Quindi abbiamo ottenuto le due maglie alte a rilievo sono al centro delle 4 maglie alte che avevamo fatto nella parte di sotto. Quindi alterniamo questa lavorazione. Arrivati qui prendiamo le due maglie, avete visto le 4 maglie che abbiamo centrali? Una l'abbiamo lavorata, prendiamo il filo sull'uncinetto ed entriamo nella prossima prendendola davanti e quindi a rilievo davanti, prendiamo il filo sull'uncinetto ed entriamo nell'altra. Quindi abbiamo lavorato le due centrali e abbiamo alternato le maglie alte in costa. Quindi nella parte di sotto sono qui, ora 2 giri le faremo qui, quindi termineremo questo giro, faremo l'altro giro uguale e alterneremo le 2 righe con le 2 righe. Quindi terminato questo giro ne faremo uno uguale, sempre le maglie alte sulle maglie alte, le maglie alte in costa sulle maglie alte in costa, e nel giro seguente ricominceremo con la maglia alta in costa, quindi rifaremo come abbiamo fatto nei primi 2 giri. Quindi faremo le maglie alte in costa, 4 maglie normali, maglie alte in costa per 2 giri. Quindi alterneremo questi 2 giri finché si formerà comunque sia un piccolo, diciamo una piccola decorazione con queste maglie alte lavorate, prese appunto davanti, che risulterà anche molto elegantino come cappellino, perché darà diciamo un piccolo disegno, chiamiamolo così, al cappello. Quindi ci continuiamo a lavorare, abbiamo lavorato le 2 maglie in costa e ci lavoriamo le maglie alte normali, quindi 4 con 2, che poi alterneremo a 2 giri a 2 giri. E capito, il meccanismo è veramente semplice. Poi il lavoro cammina abbastanza veloce, quindi noi questo disegno, diciamo, che stiamo facendo lo faremo per i giri necessari per arrivare all'altezza desiderata. Quindi se si vuole ottenere un cappello più lungo, come quelli che si usano magari più lunghetti, oppure vogliamo poi girare la parte di sotto, quindi lo faremo leggermente più lungo. Quando arriveremo comunque alla misura giusta, facendo questa alternanza di queste 2 righe, ci fermeremo e cominceremo poi a fare le diminuzioni.
Quindi ora ne lavoriamo un altro pochino insieme. Quindi abbiamo fatto le 2 maglie alte in costa, 4 maglie. Ora ci lavoriamo altre 2 maglie alte in costa, quindi prese davanti, in costa davanti, poi 4 maglie alte, e poi riprendiamo qui. C'è la lavorazione che stiamo per fare, che abbiamo fatto, e poi riprendiamo la lavorazione in coste. Arrivati qui a fine giro ci ritroviamo. Io ho lavorato la prima maglia alta delle 4 maglie alte di sotto, ora lavoro le 2 maglie alte in costa centrali, quindi a rilievo, io dico in costa, forse sbaglio, a rilievo davanti, e l'ultima maglia alta, perché se voi vi ricordate noi abbiamo iniziato con 3 maglie alte, le 3 catenelle e le 2 maglie alte. Qui facciamo l'ultima e così abbiamo fatto le 4 maglie alte insieme. Chiudiamo comunque nella terza catenella che abbiamo appunto iniziato e chiudiamo a maglia bassissima, quindi abbiamo le nostre 4 maglie normali. L'altro punto lo faremo allo stesso modo, quindi facciamo le 3 catenelle, entriamo nel punto successivo e facciamo le maglie alte e ripetiamo perfettamente quello che abbiamo fatto in questo giro. Quindi dobbiamo fare un altro giro uguale. Io per ora ho fatto le 4 catenelle, poi mi ritrovo, questo è molto semplice perché quando si arriva già a questo punto del lavoro ci ritroviamo comunque davanti la lavorazione, quindi le maglie alte in costa. Qua ho sbagliato, scusatemi, perché all'inizio, ecco, ne ho lavorata una in più. All'inizio del lavoro sono sempre 3, perché l'ultima poi la andremo a lavorare alla fine. Quindi le nostre 3 maglie alte, qui ci ritroviamo le 2 maglie a rilievo, quindi prendiamo il filo sull'uncinetto ed entriamo direttamente nella prima. Diciamo che il secondo giro è ancora molto più semplice, perché andremo a fare precisamente quello che c'è nella parte sottostante, ripeteremo il tutto. Quindi maglie alte normali su maglie alte normali, maglie alte prese a rilievo davanti su maglie alte a rilievo davanti. Quindi questo è un giro che ci faremo direttamente e precisamente come a quello di sotto. Nel successivo dobbiamo invece ripetere quello che abbiamo fatto all'inizio. Quindi calcolando questo come inizio della lavorazione abbiamo visto, vi vorrei far vedere, maglia alta in costa, questi sono i primi 2 giri e questi sono terzo e quarto giro. Quindi si muove tutto così, maglie alte in costa alternato. Quindi alla fine ci risulterà comunque un disegno particolare. Quindi ripetiamo questo giro e il prossimo qui dove abbiamo appunto iniziato, a posto di chiudere con maglia bassissima chiudiamo prendendo la maglia al di sotto, prendendo il filo, e quindi una catenella e ci lavoriamo la maglia alta
la maglia alta a rilievo davanti. Ora lo facciamo insieme e vi faccio vedere, dopodiché continueremo tranquillamente da soli. Quindi finiamo tutto questo giro e ci rivedremo per lavorarci l'inizio dell'altro giro. Arrivati qui a fare l'ultimo punto alto normale, dopo aver fatto i punti alto a rilievo, dobbiamo chiuderci in questa maglia. Quindi ci chiudiamo all'interno, prendendola all'interno, facciamo una catenella e la prendiamo direttamente a rilievo, così. Prendiamo l'altra a fianco e ce la lavoriamo direttamente a rilievo. Quindi abbiamo iniziato le nostre 2 maglie alte a rilievo e qui facciamo sempre le 4 maglie alte, quindi 1, 2, 3 e 4. Proseguiamo con maglia alta presa in rilievo davanti e maglia alta in rilievo davanti, precisamente come nelle prime righe. Andiamo a ripetere le prime righe, quindi cambiamo la lavorazione: 2 righe in un modo, 2 righe nell'altro. Arrivati qui chiudiamo sempre come abbiamo fatto all'inizio con la maglia alta a rilievo, rifacciamo un giro uguale e ricominciamo come terzo e quarto giro. Comunque ci rialziamo così fino a raggiungere l'altezza desiderata, andando sempre 2 righe in un modo, 2 righe nell'altro. Questo sarà il nostro procedimento per tutto il cappellino. Ci rialziamo per l'altezza desiderata e ci fermiamo per poi cominciare a fare le diminuzioni e quindi chiudere il nostro cappellino. Ho lavorato il mio cappello per una lunghezza che ora andiamo a misurare, che è circa di 23 cm, compresa però la fascia iniziale. Quindi ora sono arrivata al punto di cominciare le diminuzioni. Quindi, come abbiamo visto già, ora si nota il disegno, diciamo, tutte le costine alternate che si sono create, creando così un disegno particolare, diciamo anche un po' elegantino. Io mi sono dilungata perché, siccome questo cappellino vorrei che si potesse indossare anche con la fascia girata, quindi ora, iniziando le diminuzioni, mi verrà l'indosso si potrà fare sia in un modo che nell'altro. Quindi iniziamo subito a fare le diminuzioni. Arrivati a questo punto, che ho fatto i 2 giri di maglia alta normale, l'inizio, non vado a cambiare il disegno, ma vado a fare le diminuzioni sulle maglie sottostanti che ho. Quindi qui faremo 2 diminuzioni, quindi una diminuzione ogni 2 punti. Prendiamo 2 punti e facciamo una diminuzione, 2 punti la diminuzione. Quindi faremo un giro di diminuzioni. Che cosa facciamo? Siccome qui prima della maglia alta presa a rilievo, che è questa e questa, mi ritrovo con la prima che dovrei iniziare e altre 2, quindi mi sposto nella seconda con maglia bassissima e inizio
inizio da qui la mia prima diminuzione. Così questo io lo faccio soprattutto perché alla fine mi restano le 2 maglie e posso fare l'altra diminuzione appunto dei 4 punti. Diminuisco a 2 punti a 2 punti. Quindi qui, arrivato al punto successivo, mi rialzo sempre con le 3 catenelle, entro nel punto successivo e chiudo insieme. Questo comunque è l'inizio. Poi prendo il filo sull'uncinetto, i prossimi 2 punti sono quelli a rilievo davanti, quindi mi lavoro il primo punto a rilievo, passo nelle asoline e lo chiudo a metà. Prendo il filo sull'uncinetto, entro nel secondo punto, sempre a rilievo, passo nelle asoline e lo chiudo a metà. Ho 3 asoline sull'uncinetto e chiudo insieme. Quindi ho fatto la diminuzione dei punti a rilievo. Continuo con il punto alto normale, quindi entro nel punto alto normale e lo chiudo a metà. Entro in quello successivo e lo chiudo a metà. Prendo e li chiudo insieme, quindi ho diminuito i 2 punti successivi. Poi mi ritrovo altri 2 punti alti normali e faccio la stessa cosa, entro nel primo e lo chiudo a metà, entro nel secondo e lo chiudo a metà. Ho le 3 asoline e chiudo insieme. Quindi abbiamo fatto le nostre diminuzioni. Ora, arrivato qui, mi ritrovo sempre le maglie alte in rilievo davanti, quindi prendo il filo sull'uncinetto, entro nella maglia alta a rilievo, chiudo a metà, rientro nell'altra, prendo il filo e chiudo sempre a metà e poi chiudo insieme. Quindi ho chiuso, quindi ho diminuito anche le 2 maglie alte a rilievo e continuo così fino ad arrivare alla fine, facendo sempre, chiudendo sempre a 2 maglie a 2 maglie. Arrivati alla fine del giro, notiamo che ci rimane l'ultima maglia e quella dove abbiamo fatto il passaggio. Quindi facciamo la maglia alta chiusa a metà e nella seconda entriamo e facciamo l'ultima chiusa a metà. Chiudiamo tutto insieme e ci agganciamo alla terza catenella del primo punto che abbiamo effettuato e abbiamo fatto il primo giro delle nostre diminuzioni. A questo punto ci spostiamo nuovamente con maglia bassissima di un punto e andiamo direttamente nel primo gruppetto, nella prima diminuzione delle maglie alte a rilievo. Quindi ci spostiamo direttamente con maglia bassissima nel punto appunto a rilievo. Facciamo una catenella e riprendiamo il punto e lo lavoriamo a rilievo. Quindi ci spostiamo fin quando arriviamo alla prima diminuzione dei punti a rilievo ed ora effettuiamo le 2 diminuzioni. Quindi prendiamo il primo gruppetto, quindi la prima diminuzione di maglie alte normali, entriamo e la chiudiamo a metà ed entriamo pure nella seconda, sempre chiusa a metà, e chiudiamo insieme e facciamo una diminuzione. Dopodiché nel punto che si è generato dalla diminuzione delle maglie alte in rilievo facciamo una maglia alta in rilievo senza effettuare niente, quindi lavoriamo una maglia sopra
alla maglia che si è creata. Nelle prossime due diminuzioni di maglie alte normali facciamo la prima maglia alta chiusa a metà, e nella seconda diminuzione facciamo sempre la maglia alta chiusa a metà e chiudiamo tutto insieme, quindi facciamo una diminuzione e sopra la maglia alta a rilievo la prendiamo sempre a rilievo e facciamo un'altra maglia alta a rilievo e continuiamo così per tutto il giro, quindi facendo la diminuzione nei punti alti normali già diminuiti, quindi ne prendiamo due e facciamo un punto, e le maglie alte, il punto alto a rilievo sottostante che già avevamo creato lo rilavoriamo normale, quindi continuiamo così per tutto fino ad arrivare all'inizio del giro. Arrivati a fare l'ultima diminuzione, qui abbiamo la maglia alta presa davanti, entriamo, prendiamo il filo e chiudiamo. Guardate già il cappellino come si sta definendo dalla parte di sopra. Ora continuiamo facendo una catenella, prendiamo il filo sull'uncinetto e rientriamo nella maglia presa davanti, quindi facciamo una maglia alta in rilievo. Dopodiché prenderemo la maglia alta normale, la chiuderemo a metà, e la maglia alta a rilievo successiva e la chiuderemo a metà e chiuderemo insieme. Quindi abbiamo fatto una diminuzione di una maglia alta normale e una maglia alta a rilievo. Ora proseguiremo facendo la stessa cosa. Prendiamo la maglia alta normale e la maglia alta a rilievo, facciamo passare comunque sia, li chiudiamo a metà e chiudiamo tutto insieme. Continuiamo così, prendendo la maglia alta sottostante, quindi la diminuzione di maglia alta normale, e la maglia alta a rilievo, la lavoriamo a rilievo chiusa a metà e chiudiamo insieme. Continuiamo così fino ad arrivare alla fine del giro. Lavorando l'ultima maglia alta normale senza prendere il filo sull'uncinetto, entriamo nella maglia iniziale a rilievo e facciamo l'ultimo punto. Quindi ci ritroviamo sempre sulla maglia alta a rilievo. Abbiamo stretto ulteriormente la nostra parte superiore del cappello e ora dobbiamo proseguire facendo sempre le nostre diminuzioni. Quindi facciamo una catenella, rientriamo sempre nella maglia alta a rilievo e ci ritroviamo con le maglie lavorate insieme, maglia alta normale e maglia alta a rilievo. Noi ora ci andremo a lavorare le maglie tutte a rilievo, quindi abbiamo fatto la prima, facciamo la seconda e chiudiamo insieme. Prendiamo il filo sull'uncinetto, prendiamo tutte le maglie alte, si vengono prese tutte a rilievo, facciamo la prima,
la seconda e chiudiamo a metà e chiudiamo insieme. Quindi andiamo a restringere il nostro cerchio facendo praticamente tutte maglie alte a rilievo. Quindi le lavoriamo come si presentano, chiudendole a 2 a 2. Quindi lavoriamo a metà, poi prendiamo la prossima sempre a rilievo, ho fatto la prima, ora entro nella successiva, la prendo davanti, la chiudo a metà e poi la chiudo insieme, entro nella successiva, la chiudo a metà e poi la chiudo insieme, prendo l'altra, la chiudo a metà e poi chiudo tutto insieme fino ad arrivare, che non manca poco, alla parte iniziale, perché proprio si sta ricongiungendo tutta la parte superiore, cercando di far arrivare il disegno comunque delle costine in rilievo fino alla parte proprio superiore del cappello, appunto per comunque continuare la nostra, diciamo, decorazione. Prendiamo il filo sull'uncinetto, entriamo nella prossima maglia, la chiudiamo a metà, entriamo nella prossima e la chiudiamo a metà. Ora lavoreremo in una sorta di spirale senza calcolare più l'inizio, quindi lavoriamo così fino a che restringiamo il più possibile il cerchio, quindi le maglie come si presentano, quindi prenderemo le costine, la maglia sempre a rilievo davanti senza calcolare appunto l'inizio e la fine, fin quando l'abbiamo ristretta al punto tale che poi aggiusteremo il tutto col lago. Quindi ci lavoriamo le maglie sempre una di conseguenza all'altra, tipo facendo una lavorazione a spirale. Arrivati a questo punto, che c'è rimasto questo foro, l'avete visto comunque la decorazione che parte comunque da sopra e poi giustamente diciamo che si evidenzia in tutto il cappello. Arrivati a questo punto tagliamo il filo e ci aiuteremo col l'ago per fare la chiusura esatta. Tagliato il filo, lo sfiliamo, prendiamo l'ago, un ago da lana, e ci lavoriamo la parte finale. Quindi noi ci ritroviamo così. Ora col l'ago passeremo nelle asoline quindi prendiamo queste due, poi prendiamo la prossima asolina, entriamo nell'altra, quindi tutto il contorno fino ad arrivare alla fine. E tiriamo il nostro filo fino a chiudere definitivamente
la nostra parte centrale. Ora, qui dove pensiamo, ecco, di dare qualche punto per migliorare la parte di sopra, dopodiché entriamo il filo all'interno e lo blocchiamo all'interno del cappellino. Questo non è un cappellino che io inserirò un pompon, però se lo fate per un bimbo potete fare il pompon e inserirlo. Quindi qui blocchiamo il filo con dei punti nascosti, perché alla fine è la parte interna del nostro cappello. Cercate di appuntarlo così che non si sfili e lo fate passare fra le maglie. Appuntato per bene il nostro cappellino, possiamo tagliare il filo. Girato il nostro cappellino si presenta così. Qui ci sono le righine normalissime del cappello. Qui abbiamo la parte superiore che veramente è anche carina, perché tutte le costine che abbiamo lavorato comunque arrivano al centro, è come se partono dal centro e poi scendono con una decorazione. Io lo vedo veramente elegantino come cappello rispetto magari a un cappello fatto a costine, a un altro genere di cappello. Ha due modalità di indosso, si può indossare così o si può indossare comunque, si può girare la parte inferiore, poi voi vi regolerete con le misure. Lo potete fare anche di quei cappellini che si usano ora, leggermente più lunghi di dietro, che si usano sia per donna che per uomo. Lo potete fare come volete. Se lo realizzate per un bambino, io li ho fatti per Natale, infatti li ho pubblicati sulla mia pagina Facebook Passione Uncinetto. Ne ho realizzati due, per un bimbo di un anno e per un bimbo di 2 anni, se non ricordo male, e li ho realizzati col pompon. La lavorazione era sempre questa e veramente sono stati molto graditi, sono stati molto accettati. Quindi è un'idea a regalo veramente bella. Detto questo, il video è terminato, spero che vi sia piaciuto, spero che vi ho dato comunque uno spunto, perché con questo punto precisamente si può fare anche abbinata la sciarpa, quindi una sciarpa semplicissima. Rispettate il multiplo di 6 e realizzate questo stesso punto nella sciarpa e fate cappellini e sciarpa. È veramente un'idea carina in vista anche di San Valentino, o per un'occasione particolare, ad esempio un compleanno, o perché no per Natale. Io li ho realizzati per Natale. È veramente un'idea carina, un'idea a regalo, anche per regalare qualcosa di utile. Spero che questo video vi sia piaciuto. Se è così, mettete un mi piace al video. Se avete delle domande da fare, commentate qui sotto o sulla mia pagina Facebook Passione Uncinetto. Ora sono anche su Instagram, infatti troverete anche la mia pagina Instagram, quindi lì cercherò comunque di dare qualche anticipazione di qualche lavoretto, quindi pubblicare qualcosina per preannunciare i lavori che voglio fare e voglio portare sul canale. Vi ringrazio di avermi seguita e vi do appuntamento al prossimo video.